Un viaggio gastronomico con polenta, funghi e formaggio cremoso. Ottieni 200 g di polenta di mais, 300 g di funghi, 100 g di formaggio cremoso e erbe fresche a piacere. Porta 2 litri d'acqua a ebollizione. Aggiungi sale e cuoci la polenta di mais per circa 40 minuti. Soffriggi 30 g di burro fino a doratura. Aggiungi funghi e cuoci fino a quando non si ammorbidiscono. Quando la polenta è cotta, incorpora il formaggio cremoso fino a tenere una consistenza liscia. Servi la polenta con i funghi tripolati sopra. Guarnisci con erbe fresche secondo il tuo gusto.